Vabbè ma non funziona, non funziona così, funziona che tu le felicità già le devi avere pronte al lutto quando hai pronti di fare una cosa che devi fare, che fa, bella e buona, che fa, bella e buona non faccio che la cosa, capisci? Perché già la tieni pronta, già sai che puoi fare quella cosa cioè le felicità sono come i colori sulla tavolozza di un pittuolo mentre pittuolo verde si finisce che roba pittuolo russo Mentre pittuolo russo si finisce però pittuolo russo, davvero, durante la giornata come i colori devono essere Vabbè ma io ho pochi colori a disposizione, ho mangiato il calcio e il femmine ho lì Eh troppo poco, pochi colori, mangiare altri femmine ho lì, poi quando hai finito sui colori che fai? Poi devi tornare bambino, torna bambino perché il bambino sa quali colori utilizzare Troppo poco, come fai se sei finito durante la giornata con i colori? Sei scemeroso, quando torno un bambino Ma noi siamo sempre bambini, anche se cresciamo Già sai, non sai che già sei bambino, devi cercare i colori Io da piccolo mi facciamo subito dei giocattoli, lei è dove ci passiamo Grazie, perché il giocattolo intelligente è quello che ti fa sviluppare la creatività, ti fa pensare Ho giocattolo bello e fatto, è normale che tu lo scassi perché non ti dice niente, non ti fa fare niente, non ti fa mettere niente di niente Quindi all'abbasso con la felicità c'è la creatività Bravo, esatto Ma non tutti, siamo creativi Siamo tutti creativi, più che meno, pure a Fanuca fece con la calita Non fai a tutti Non fai a tutti Non fai a niente Non fai a niente, non fai a niente, non fai a niente, non fai a niente Cosa fai a niente? Che cosa fai a niente? Che cosa fai a niente? Non fai a prendere la calita, se non fai niente Perché allora mi ha sete, non fai a sede, che stai a niente? Vedi che qualcosa che ti piace fare c'è sta Quello che tu non lo vuoi accettare A me così mi piace fare qualcosa, non uno lo scorciava Eh vabbè Vedi, vedi che sei tu Devi invece di insistere Ma che cosa succede con cosa è brutta, no? Tipo muore qualcuno a cui tieni Oppure ti lasciare o aggiungere Come fai ad essere felice come dici tu? Ma mica sto dicendo che tolgo l'infelicità dal mondo, è impossibile Però le passioni ti aiutano a superare anche i brutti momenti, capisci? La passione è una fatta importante, è vitale La passione è una fatta importante, è una fatta importante Ma tu a che lavora vuoi aggiungere un piatto attacchissimo? Per il discorso Ha belle borde Ho sai, ho sai, hai le mie parole La bucurella, ma mi lo guarda Ma che le mi salisce a me? E tu non farà a me il pensiero felice perfetto Ma c'è già sì, è lei che mi fa l'uomo La passogene del pensiero felice perfetto A me la vita mi ha fatto il passogene della felicità Ognuno deve che ci fa il passogene che fa E chi non scostava cazzo E per me vuole un po' La vita è bella quando si chiama E non so, ma chi è? E' niente che sono E' niente? Che sono? Eh, ti capisci, guarda Sì, giusto col Gatto Dimmi lo gio